Ah, ah, ah Fra, ma come mi sta questo vestito? Ti fa un po' grassa Come pensa di parlare l'inglese quel tuo amico che studia lingue? Hey, do you want to go on a weekend with me? We go to Paris, Rome, Amsterdam, whatever Come parla in realtà? My mother has a penis Ma... ma che... I deserve it Yeah, stick it inside my asshole, I love it I love it in my asshole I love it in my asshole Frey, oh, che c'è? Che fai? Doppio, i miei filmati parlano preferenti E perché? Perché no Perché non dovrei Ma il microfono è scollegato È una prova Sono prove E le cuffie? Prove Provo... cioè, Mattè Cerca di... Posso fare le mie cose ora? Asshole Guarda, Mattè Sono rimasto bloccato negli anni 90 Guarda, Mattè Ho un consiglio intellettivo bassissimo Guarda, Mattè Spaccio Guarda, Mattè Ho bisogno di attenzioni Guarda, Mattè Seguo le donne di notte senza che loro lo sappiano Guarda, Mattè Vivo ancora con mia madre Guarda, Mattè Non mi laurerò mai Guarda, Mattè Sono sessualmente confuso I papà nel 2014 Eh, lui mio Beh Pronto? Sì, io sto qua Vieni mi a prendere Sei pronto? Uno Due Due E Tre Figlio Mattè E' vero che sta dietro di me? Sì Oddio Oddio Mattè Oh Mi hanno preso per la recita a teatro Ah, bene E che devi fare? Eh, niente Io ho proposto un personaggio Ancora devo proporlo Infatti te lo volevo fare Prima a te Ah, fai vedere Allora, praticamente È un personaggio Che ogni volta che rutta Soffre tantissimo Te lo faccio Eh Non è niente Frank Come? Ci ho lavorato un sacco Mattè Non è niente Non Non Questo è il trick dell'anno Il fumo è una merda Frank Stai studiando? Sì Ma se stai guardando da stamattina Video dei Queen Senza audio Mi piacciono solo i video dei Queen Non l'audio Della loro musica Ma non stai studiando? Sì Sto studiando Ti devo sempre dimostrare tutto Guarda Ma Dove ce l'avevi quella? Secondo te Nel foro dove faccio cacca Da dove esce la cacca Mattè Eh, così studi Sì Cioè Io da ora So più di mille parole Grazie a questo Ma non è vero Sì Banana Gambe Gambero Costina Almanacco Soang Frigorifero Fotografie Freddy Mercury Queen Video musicale Audio Mia mamma non mi vuole bene E poi so pantofola Però Matteo Allora io ho bisogno di un momento di studiare Degli miei spazi Ti prego Non mi disturbare E così Mi invano anche i plurali di pantofola Ma tu vai a fare il nulla facente che non sei altro Frank Che stai facendo con quella Kinderbrio? La preparo perché vado nel passato ora Cioè? Eh, a me la faccio esplodere E vado indietro nel tempo Ma non è vero Vado nel passato Ato, Ato, Ato Sto andando No, no, no Frank Stai solo facendo Ato, Ato Non c'è nessun eco Non stai andando a nessuna parte Quanto è questo cretino Devo stringermi forti i capezzoli Per andare nel passato Non c'è? Ma quando c'è un bel Ti raccomando la barzoletta Allora C'era una volta Fiorina Vieni in andata a casa E dice Mamma Mi aiuti a fare i gombini? Va a vedere la televisione Vieni in andata a casa Vedete quel passaggino Kiko E poi scrivevi quel passaggino Kiko Vieni in andata a casa Ma comunque mi sentivo un coglione Vestito da fiore rosso Favaci due vestiti da fiore rosso E a non viaggere